La più bella della mia vita è stata sicuramente il barmanco, quando due anni fa sono venuto a disputare il mio primo match contro un forte atleta, Stampteo, e l'ho vinto dopo quando sarebbe nella prima ripresa e ho avuto il soprannome di Midley Dunn, sicuramente è stato il match più bello della mia vita.